Sì, buongiorno, sono in Avalon, benvenuti per questa trasmissione. Oggi è il giorno della piena luna e questa piena luna è un po' particolare perché si tratta della festa orientale del Vesak. È una festa che in realtà è pochissimo conosciuta. La maggior parte delle persone pensa che c'è un'apparizione nel Buddha da qualche parte, ma è un po' più di incerto, e allora oggi vi vorrei veramente far entrare in questo mistero del Vesak. Questa festa, che perciò è sempre durante questa piena luna, che può essere nel nostro calendario a maggio o a giugno, generalmente a maggio. Questo ci porta sul monte Kailash. Allora, ho avuto la fortuna di fare questo viaggio 3 anni fa e perciò di essere, diciamo, familiarizzato con la tematica, con il luogo, che è chiaramente un altissimo luogo di energia. Perciò prima suggerisco che andiamo a vedere dove il lago, il monte Kailash, sulla cartina, e per andare là, infatti abbiamo preso un aereo per Kathmandu e da Kathmandu siamo andati a Lhasa, che è la capitale del Tibet, in aereo, e dopo tutto il cammino è stato di pullman, e abbiamo fatto tutto questo strato là, vedete, Shigatse, Saga, e arriviamo al monte Kailash, e qua è a più di 6.600 metri di altitudine. E allora vediamo un po', no? Prima vi vorrei mostrare una foto di Lhasa, del Potala, diciamo, il palazzo del Dalai Lama, che è una cosa veramente straordinaria, che è stata, diciamo, colpito nella roccia. E vi volevo dire un po' di cose che mi vengono così in mente. Quando Nicolas Roerich, questo personaggio straordinario che ha un museo a New York e uno a Mosca o a San Pietroburgo, mi sembra, delle sue pitture straordinarie, che ha vissuto molto tempo in India, in una casa in Himalaya, dove sono andato in un altro viaggio anche. Nicolas Roerich, in 1928-29, mi sembra, voleva assolutamente andare a Shambhala, questo regno misterioso in quale si trova, secondo le tradizioni orientali, il re del mondo, e che sarebbe in un altro spazio-tempo, in un'altra dimensione, ma ci sono delle entrate. Perciò Nicolas Roerich ha viaggiato molto dall'India verso il Tibet, e quando è arrivato era conosciutissimo, perciò era ricevuto nell'alta società. La sua moglie era una principessa russa di alto lignaggio, e erano ricchissimi anche. Se ne sono andati della Russia in 1905, dopo la prima rivoluzione. Lui che ha fatto la bandiera della Società delle Nazioni, perciò l'antenato dell'Organizzazione delle Nazioni Unite, che è stata fondata in 1919. E allora, quando è arrivato a Lhasa, in 29, ha detto che questo paese era a un tale livello di corruzione, perciò che tutti i monaci
avevano un modo di vivere talmente disordinato che secondo lui sarebbe sparito, il Tibet sarebbe sparito, non poteva continuare come una nazione libera. Questo si trova nel suo libro su Shambhala, scritto, e comunque il Potala è un palazzo straordinario. Una parte sono a destra le abitazioni della Lama e a sinistra abbiamo il tempio, ci sono giganti Buddha, sono le sale di preghiera e tutto quello. Bon. E allora abbiamo fatto questa fermata all'Assad, dopodiché abbiamo preso il pullman e abbiamo continuato un po' di problemi con i nomi e siamo arrivati al lago Manasarovar, che è un lago sacro assolutamente ai piedi del monte Kailash, e grande lago, e dove si fermano i pellegrini per andare, perciò fare questo pellegrinaggio molto importante, si chiama la Cora, e in questo pellegrinaggio fanno il giro del monte Kailash a più di 5.000 metri e prende 3 giorni di fare il giro, perciò c'è un cammino un po' a 5.000 metri che fa il giro, ma il monte Kailash, come l'abbiamo visto, fa 6.700 metri. E io ho fatto questo giro, ma il tempo era così brutto che alla fine della prima giornata ci fermiamo in un campo, in un monastero per dormire e non abbiamo potuto continuare a piedi. Infatti il giorno dopo ci hanno evacuato in jeep, e che non era male perché mamma mia che sudata, devo dire. Ma bellissimo, bellissimo, straordinario. È un lago sacro quello, perché sapete che la montagna sempre è una punta alta, un lago è un luogo piatto e perciò abbiamo il principio femminile e il principio maschile in tutti i luoghi di energia. Per avere un'energia di altissimo livello bisogna sempre avere una punta alta vicina a uno spazio di acqua, perciò il principio femminile e il principio maschile si uniscono e producono un'amplificazione dell'energia. Perciò arriviamo qua, passiamo un po' di tempo a armonizzarci, a prepararsi psicologicamente per l'ascensione e allora adesso possiamo vedere, penso che c'è una prima foto del Monte Kailash che dovrebbe arrivare, no? Quella è l'escursione che si fa, perciò è bellissimo come potete vedere, ci sono un po' di sorgenti di acqua, c'è anche la neve, noi eravamo a maggio e voilà, e queste diciamo facciamo il giro del Monte Kailash, ma alcune volte non vediamo la cima, questo è un momento in quale non si vede, in altri momenti abbiamo il monte subito. Allora questo è quando si arriva, è la piattaforma da dove si parte. E questo è uno dei luoghi dove arrivano i pellegrini per festeggiare la festa del Vesak, perché tutti non possono fare il giro della montagna, perciò c'è chi, se hai 80 anni, che sei stanchissimo, ti fermi qua e allora ci sono tutte queste piccole bandiere che rappresentano il punto, diciamo, della festa dove si tratta di ricevere l'energia del Buddha, tutte le benedizioni che vanno sia sul monte Kailash, sia sui pellegrini e sia sulla totalità della terra, perché del pianeta, perché tutto è uno, ve lo ricordo, l'abbiamo visto tante volte,
e perciò è quello che praticheremo oggi anche. E allora, perciò dopodiché si comincia il cammino, abbiamo visto prima una foto e vedete già di qua si vede il monte Kailash che ha in alcune posizioni ha veramente la forma di una piramide che fa il legame con la grande piramide di Cheops dove siamo stati poco tempo fa. Allora, questo monte è sacro per molte ragioni. La prima ragione è che 4 delle montagne dei fiumi più importanti dell'Asia nascono qua e perciò è assolutamente vitale perché uno di questi fiumi essendo l'Indus e perciò questo monte va a provvedere ai bisogni di acqua delle popolazioni, perciò è veramente una fonte di vita e abbiamo visto che questo concetto della fonte di vita legata alla fiamma di vita eterna è assolutamente fondamentale. Dopo, nella tradizione, c'è Shiva che è sceso su questa montagna migliaia di anni fa. Bon, ci sono molte leggende su Shiva, una di quelle dice che Shiva è arrivata di un altro mondo, di un'altra dimensione, di un'altra pianeta, con mi sembra 44.000 o 144.000 guerrieri, che è un numero simbolico senza dubbio, e venivano perciò probabilmente di altri spazi-tempo, ma anche di stelle lontane, e Shiva è venuto insegnare agli umani la saggezza e tutti i punti in India dove Shiva ha insegnato, si è fermato, sono diventati dei luoghi sacri e c'è uno per esempio nel sud dell'India che si chiama Tiruvannamalai, che è straordinario, che è una montagna bellissima, che è una montagna sacra anche perché Shiva ha insegnato là. Il monte Kailash è ancora più sacro perché è là che Shiva è sceso. E se volete, avete nella tradizione indiana una trilogia che sono Brahma, Vishnu, Shiva. Allora, Brahma il creatore, Vishnu il conservatore e Shiva il distruttore. Distrugge le forme per permettere l'evoluzione e perciò sono un po' le figure fondamentali di questa tradizione e ci sono dei legami straordinari fra Brahma e il padre della religione cristiana. Vishnu corrisponde completamente al Cristo e Shiva corrisponde al Santo Spirito e nello stesso tempo alla Madre Divina, perché la Madre Divina o la natura ha questi due aspetti, l'aspetto di distruggersi permanentemente per poter creare nuove forme e l'aspetto costruttivo quando uno riesce a trasformare questa energia di costruzione in forza di vita, il Santo Spirito si manifesta, Shiva in questo momento si manifesta anche con il suo lato costruttore e quando vediamo il Santo Spirito lui si manifesta attraverso la capacità, dalla capacità di parlare in lingue e diciamo fare dei miracoli e perciò Parvati, la moglie di Shiva, è una delle rappresentazioni diciamo, della Madre Divina, della capacità di quando Shiva si polarizza femmininamente diventa una sorgente straordinaria di benedizione. E allora in questa Trinità Vishnu il conservatore del mondo, si va
incarnare ogni volta che il mondo è in pericolo, e allora le parti di se stesso che manda in incarnazione per rappresentarlo e salvare l'umanità si chiamano dei avatar. Un avatar di Shiva è una fiamma di Shiva che lui manda per manifestare sulla terra e portare la saggezza di quali gli uomini hanno bisogno per uscire dall'età dei tenebri dove si trovano. E allora i tre ultimi avatar di Shiva, di Vishnu, sono stati Rama, dopo c'è stato Krishna e dopo c'è stato Buddha. E allora, se volete, oggi andremo sul monte Kailash per condividere, un po' entrare in comunicazione con Buddha, ma entreremo in comunicazione con Buddha attraverso il suo aspetto di avatar di Vishnu, e Vishnu molto chiaramente, come l'ho detto, ha un po' le stesse caratteristiche del Cristo, perciò è la forza di amore che mantiene in armonia l'insieme dell'universo, e quest'amore fissa la luce nella creazione e permette alla creazione di mantenere il suo collegamento con il tutto. Perciò diciamo questo, volevo fare un po' questa introduzione che ho provato di semplificare al massimo per permetterci veramente di entrare nell'essenza di questa festa. E perciò che cosa faremo? Come l'abbiamo fatto per le piramidi, come l'abbiamo fatto per il matrimonio, oggi andremo in bilocazione nel monte Kailash, e qua è molto interessante perché non si tratta più di un monumento, si tratta di un aspetto della natura. E finirei su questo prima di cominciare la meditazione. In tutte le tradizioni, se volete, le più alte montagne sono tenute dai guardiani di altissimo livello di coscienza, e in Sud America si chiamano le Apu. Sono veramente i guardiani, si potrebbe dire, dei super arcangeli che proteggano attraverso la montagna, proteggano chiaramente tutto il pianeta, perché le punte delle montagne, possiamo dire, sono come dei fasci in quale si può entrare dall'alto per irradiare l'energia un po' dappertutto. Perciò se prendiamo il simbolo della piramide, dal punto alto entra la forza divina mantenuta dagli Apu, che sono i servitori di Vishnu, e di là irradiano in tutte le direzioni. E capite che in questo caso i 4 fiumi che nascono da questa montagna sono delle potenze straordinarie protette da queste Apu, e che mettono tutte le loro benedizioni nell'acqua dei fiumi, e che vanno inondare, che vanno, diciamo, prolungare la forza di vita universale e attraverso questo percorso acquoso, e che ne va a fare beneficiare tutte le forze che vivono sulla Terra. Voilà. Perciò penso che c'è un'altra foto del monte Kailash che possiamo vedere adesso. E voilà. Allora qua
se volete, è la foto del Monte Kailash che possiamo vedere. Questo mi sembra è il monastero dove siamo arrivati dopo la prima giornata di camminata, diciamo. La camminata era di più di 12 ore. Allora, questo è molto divertente. Ci avevano detto che si arriverebbe dopo, che a un momento si vedrebbe il monastero. Allora, 8 ore di cammino, non ne potevo più, 9 ore, non so, siamo partiti prestissimo, erano già le 5 di pomeriggio e finalmente vedo degli edifici, sono contentissimo, sono arrivato, arrivo, c'era uno o due persone che parlavano inglese e dico siamo arrivati, no, molto lontano, molto lontano. Allora là, tutta la mia energia, quando sei nell'eccitazione di essere arrivato, che la mia energia se n'è andata, ho sentito le gambe crollare, no, non posso fare ancora 2 o 3 ore di cammino. E là vedo un cavallo tirato da un uomo, mi precipito a dire mi puoi portare fino al monastero per piacere? Ah sì, va bene. E così ho finito il mio viaggio a cavallo, molto contento di me e ho potuto veramente, non avendo più lo sforzo di camminare, approfittare veramente del paesaggio, dell'energia. Allora, perciò ci siamo, perciò si tratta, può darsi che ce n'è un'altra senza il monastero in primo piano, non so, altrimenti torniamo su quella. Suspense. Voilà. In ogni modo, cominci a respirare profondamente, entri in collegamento con, apparentemente non c'è, perciò rimani su quella, è bellissima, grazie. Sì, e ciò che volevo dire, se volete, che tutto il problema dell'essere umano, ciò un po' che abbiamo cercato di lavorare durante questo mese e mezzo di trasmissione, tutte le difficoltà riguardano come dare un impulso al nostro inconscio per cambiare profondamente il nostro essere. E le parole non servono a niente, perché chi non è pronto ad ascoltare una parola non la sentirà. Perciò come toccare l'inconscio, come toccare l'inconscio, come toccare l'inconscio. Questo è l'unico modo per cambiare in profondità la nostra coscienza. E perciò che lavoriamo tanto con le cellule, perché per me le cellule, i nostri miliardi di cellule, sono la sede del nostro inconscio individuale, quello che ci permette di comunicare con l'inconscio collettivo consapevolmente e avere un'azione sull'inconscio collettivo. Ma e in questo momento è fondamentale avere un'azione sull'inconscio collettivo per portarla a un più alto livello, evitare che l'inconscio collettivo si manifesti in un modo distruttivo. Perciò tutte queste video che facciamo da metà marzo hanno per scopo, se volete, abbiamo 2 necessità attualmente. Se puoi tornare sul Monte Kailash sarebbe bellissimo. Abbiamo 2 necessità. La prima necessità è essere attento a ciò che succede sul piano fisico. Siamo dei guardiani del piano fisico. Ognuno di noi partecipa al salvataggio generale dell'umanità, all'uscita del Kali Yuga attraverso il lavoro individuale e collettivo che si può fare. E in questi video lavoriamo dall'alto verso il basso, sempre,
perciò ci colleghiamo con le fonti superiori che dirigono la coscienza umana e di quale facciamo parte per portare queste forze divine in basso sulla materia verso nel nostro corpo, nelle nostre cellule e per poter dall'alto verso il basso cambiare la coscienza individuale e collettiva di questa umanità. Voilà. E perciò è ciò che faremo oggi, perciò mandi l'amore alle cellule del tuo corpo fisico. E il punto chiave, fondamentale, essenziale, è lavorare permanentemente con le tue cellule. Diventare uno con le tue cellule affinché le tue cellule diventano uno con te e così unificherai il tuo conscio con il tuo inconscio e l'inconscio costituito da questo esercito di miliardi di cellule si metterà al tuo servizio e potrà realizzare dei miracoli. Perciò collegati alle tue cellule con un infinito amore ringrazi le tue cellule per la contribuzione alla tua salute, alla tua azione, alla tua evoluzione, a tutto ciò che decidi di realizzare nella tua vita. Più ringraziamento e più unità. E adesso convochi le tue cellule in assemblea generale e spieghi a loro che insieme entreremo in comunione con la luce della fiamma di vita eterna che non è altro che la coscienza di Brahma o del Padre, di Padre e Madre, Dio creatore di tutto ciò che è, nella tradizione cristiana, è l'essenza di tutto, è ciò che unisce tutta la creazione e che ci unisce a tutta la creazione e che ci permette di svegliare la memoria del creatore del tutto all'interno di noi e perciò comincia a ispirare la luce di questa fiamma di vita eterna e mentre l'inspira si rispande nella totalità delle tue cellule che vengono dinamizzate, illuminate, vivificate e trasmutate
Più amore, più amore, più amore. Apri, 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 dilati, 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 espandi, espandi, espandi. Esci di tutte le tue limiti. E collegati già a questa immensa forza, energia di Vishnu o del Cristo che si manifesta durante questa piena luna. Adesso la luce che riempie le tue cellule diventa così abbondante che straborda e che intorno a te si crea una sfera di luce magnifica, di questa luce di fiamma, riempita di questa luce della fiamma di vita eterna che conferisce l'immortalità e che sveglia in noi questa memoria di mortalità che è l'essenza di Brahma o del Padre. E questa sfera intorno a noi prende la dimensione della stanza dove siamo e perciò consideriamo adesso che questa stanza è il nostro nuovo corpo e consideriamo ogni oggetto di questa stanza come lo facciamo per le cellule del nostro corpo e perciò con lo stesso livello di amore, con lo stesso livello di ringraziamento. E espandi, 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 dilati, dilati, dilati. Adesso questa sfera intorno a te raggiunge la taglia dell'edificio dove vivi o del quartiere e tutte le forme di vita all'interno di questa sfera diventano il tuo corpo. E perciò questo ti permette di cambiare radicalmente lo sguardo, la percezione di ciò che hai intorno a te, perché non è più esteriore, diventa interiore. E non solo diventa interiore, ma
visto che è diventato interiore, viene considerato come le cellule del tuo corpo e perciò capisci che più si amplifica la sfera intorno a te e più consideri con amore e ringraziamento tutto ciò che costituisce questa sfera allargata, più il tuo livello di amore, il tuo livello di luce, il tuo livello di vita va a aumentare. È così che uno comincia a scendere i tanti livelli di amore e di luce sulla scala infinita su quale siamo i pellegrini. E adesso, in questo stato di coscienza allargata, ti invito a biloccare verso il Monte Kailash, perciò ricordo che rimani assolutamente nel tuo corpo fisico dove sei e è una parte di te che vai traslocare, biloccare verso il Monte Kailash. In realtà puoi cominciare a biloccare verso il lago che abbiamo visto per impregnarti dell'energia di amore del lago. E perciò sei in due luoghi, fai esattamente come Vishnu. Vishnu manda una parte di se stesso, un avatar, sulla terra per salvare la situazione quando gli umani sono in difficoltà. Capisci? Questa bilocazione è un elemento fondamentale della coscienza. Quando sogniamo un'altra persona di notte, succede a volte che è una parte di questa persona che riceviamo in bilocazione durante la notte, perché durante la notte bilocchiamo molto facilmente. E perciò riuscire a farlo mentre siamo svegli permette di fare il legame fra coscienza, coscienza sveglia e coscienza addormentata. Questo è il sogno da sveglio. E ora, adesso, la tua coscienza, la sfera intorno a te, della tua parte biloccata che fa una con te, si espande alla taglia di tutto il lago. E questo lago è collegato con i 4 grandi fiumi, giganti fiumi che vanno a alimentare l'Asia in acqua. E entri in collegamento all'interno di te con questa straordinaria estensione di acqua
che va a armonizzare l'integralità dei tuoi sentimenti, delle tue emozioni. La prima cosa che si fa prima di salire sul monte Kailash è di fare il bagno nel lago, la grande purificazione prima dell'ascensione. Perciò ti puoi immergere e nello stesso tempo il lago è all'interno di te. E unisci esteriorità e interiorità all'interno di te. E trasformi questa interiorità e esteriorità in un mondo unico, il mondo della vita eterna. Quello che si manifesta quando la dualità sparisce, si dissolve. E adesso nella tua sfera di luce completamente espansa alla taglia del lago, puoi cominciare a fare il cammino verso il monte Kailash, verso la montagna sacra, e sentire la potenza, la forza dei Apu, dei guardiani, uno di quali, essendo Shiva, che si è manifestato, secondo alcune leggende, in questa montagna e dove vive con Parvati e la sua famiglia. Questa è la dimora di Shiva. E perciò prosegui questa ascensione con tutto questo amore e ringraziamento verso Shiva, verso il monte Kailash, e vedi, senti, visualizzi che la tua coscienza espanse alla taglia del lago
del lago Manasarovar è pronta letteralmente a ricevere tutta questa straordinaria fonte di vita di Shiva e poi considerare come il Santo Spirito perché ognuno il terzo aspetto della Trinità. E Shiva può, essendo il distruttore, trasformare tutti i vecchi rami all'interno di te. Le può bruciare e trasformarle in forza di vita eterna. E Shiva diventa il grande trasformatore e trasforma nel tuo inconscio, libera trasforma la luce, il fuoco che brucia in fuoco che illumina. E adesso espandi, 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 apri, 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 dilati, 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 e la tua sfera di coscienza diventa il monte Kailash. E in questo stato di coscienza allargato puoi ricevere tutta l'energia del Buddha come avatar di Vishnu. E assorbere ispirando la luce della fiamma di vita eterna, ricevi questo straordinario regalo dell'infusione di questa luce, che è una luce galattica, perché Vishnu o il Cristo sono la coscienza galattica, composta, se volete, il corpo di Vishnu o il corpo di Cristo sono costituiti dei miliardi di luce della nostra galassia.
nei miliardi di stelle. E in questo momento, durante questa piena luna, in questa identificazione con il Monte Kailash diventa come una spugna attraverso quale questa coscienza galattica viene comunicata a tutte le forze di vita sul pianeta Terra e tutto dipende dal livello di amore che raggiungiamo, perché l'amore è il fissatore della luce nel nostro corpo, che non è più unicamente il corpo fisico, ma che il nostro corpo di luce, la nostra Merkaba, è stesa alla taglia del Monte Kailash. E perciò vedi, senti, visualizzi, percepisci ciò che succede in te quando la tua coscienza diventa una con una montagna sacra più amore, più amore, più amore, lasci queste forze straordinarie, questa luce della fiamma di vita eterna, immortale, riempirti completamente e capisci che queste forze con quali stai comunicando in questo momento sono sempre con te. Non solo il giorno del Vesak. Il giorno del Vesak è un momento privilegiato per renderti conto e sperimentare queste forze straordinarie che sono all'interno di te permanentemente. E capisci che questa energia del Buddha come avatar di Vishnu
fa parte di te, perché tu fai parte di lei. Solo esiste l'unità. Tutto è vita. E le grandi montagne di questo pianeta sono dei grandi guardiani della vita eterna, delle fiamme di immortalità con quali possiamo andare a accendere la nostra candela interiore per vibrare permanentemente con questa vita eterna, con questa fonte infinita di coscienza, di bellezza, di amore. Tutto questo è in noi. Tutte queste straordinarie montagne sono in noi. E tu hai la capacità di espandere, espandere, espandere la tua Merkabah, la sfera di luce intorno a te, ma espandere significa unicamente restabilire il corrente, reattivare ciò che c'è già. Tutto è uno. E perciò ti puoi rendere conto che Brahma, il creatore, vive nel nucleo delle tue cellule, che Vishnu vive nel citoplasma delle tue cellule, che Shiva vive nella membrana delle tue cellule, e che permanentemente c'è unione fra l'immensità della creazione e l'azione del creatore, della Trinità originaria, con tutte le forme di vita. E adesso il tuo la sfera intorno a te, la tua Merkabah, è riempita integralmente di fior di vita, che è la presenza permanente di questa Trinità interno a te, e che in questo momento usa il Monte Kailash per aiutarti a integrare la bellezza, il lato meraviglioso della sua azione sul pianeta Terra.
Adesso espiri profondamente, ringrazia profondamente il Monte Kailash, il Buddha, Shiva, Brahma, la Trinità Divina e tutte le forze di amore che si manifestano attraverso la luce della fiamma di vita eterna. Il momento è arrivato di tornare verso il tuo corpo fisico, portando indietro tutta questa bellezza, tutta questa energia, tutta questa potenza, tutta questa forza di amore infinito verso il tuo corpo fisico allargato alla tua espansione di coscienza della sfera intorno a te. Voilà, respiri profondamente, ringrazi di nuovo sia le tue cellule che queste meravigliose forze di trasformazione che agiscono in questo giorno e con quale hai potuto comunicare. Sappia che sono sempre alla tua disposizione e che questa fiamma di vita eterna è la grande chiave di trasformazione. Che si tratta di lasciare agire nella sua permanenza all'interno di noi e per lasciare agire questa fiamma bisogna permanentemente essere nell'amore di tutto ciò che ci circonda.